Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video, o meglio, in questa nuova serie di video. Da oggi infatti ci addentreremo all'interno della riserva delle creature magiche del gioco Hogwarts Mystery e scopriremo ogni singolo habitat. La diversità ambientale offre infatti la possibilità di trovare diversi tipi di creature. Prima di entrare a scoprire il primo luogo, volevo farvi alcune premesse e fare alcuni approfondimenti. Il gioco ci permette di avere 4 tipologie di taccuini che si possono ottenere nei minigiochi a lezione, come ricompense delle missioni o durante gli eventi programmati. Troviamo i taccuini marroni o taccuini normali che insieme alle gemme servono per acquistare nel negozio le creature che staranno nel nostro dormitorio e sono una sezione a parte e che ci offrono dei punti energia. Come vedete in questo momento il gatto che ho vicino a me, questo rientra nelle creature che stanno nel dormitorio. I taccuini rossi, quelli blu e quelli gialli, che sono molto più rari, saranno il mezzo per acquisire le creature magiche all'interno di questa riserva. Ogni personaggio ha, oltre al livello del gioco collegabile alla storia, un livello di magizoologia che aumenta nutrendo e creando legami con le creature che otteniamo. In base al livello in cui siamo si sbloccheranno delle creature più o meno importanti oppure più o meno difficili da gestire. Ad esempio, alcuni draghi si sbloccano a livello 7 di magizoologia. Io, come potete vedere, in alto a sinistra sono a livello 3 in questo momento. Nel gioco le creature sono classificate per ambienti, sono ovviamente i loro habitat naturali dove vivono e è una classificazione che non c'entra nulla con quella che è la classificazione ufficiale del Ministero della Magia. Infatti, l'ufficio di regolamentazione e controllo delle creature magiche utilizza 2 tipi di classificazione, una per tipo e una per difficoltà. Non entrerò nel dettaglio di queste classificazioni, ma volevo accennarvele proprio perché ci saranno utili per questi video. Ogni creatura riconosciuta dal Dipartimento viene inserita in un gruppo che può essere bestia, essere o spirito. Una bestia è una creatura magica che non ha l'intelligenza per cooperare o comprendere le leggi magiche, né può aiutare a plasmare queste leggi in alcun modo. Ciò significa che non parteciperanno al processo legislativo. Un essere è qualsiasi creatura che abbia abbastanza intelligenza per comprendere e cooperare con la legge magica e può potenzialmente contribuire a modellarla. In genere, per capire più o meno quali siano le creature inserite in questa categoria, sono tutte quelle creature capaci di parlare la lingua umana. La divisione dell'essere è la più confusa delle 3, semplicemente perché non tutte le creature che dovrebbero essere collocate in questo gruppo lo sono. Infatti tritoni e centauri, che riescono a parlare la lingua umana, dovrebbero essere classificati come esseri, ma rifiutano di essere raggruppati con creature come ad esempio i vampiri e quindi hanno scelto e preferito essere classificate come delle bestie. L'ultimo tipo, lo spirito, sono esseri che sono morti, ovvero fantasmi. Poiché non possono più contribuire alla legge magica, vengono quindi inseriti nella categoria degli spiriti. Sebbene gli spiriti possano ancora parlare e comunicare con il mondo magico, non sono direttamente influenzati dalle leggi in vigore, quindi non sono autorizzati a contribuire allo sviluppo di queste leggi. Sono però autorizzati a partecipare a qualsiasi udienza e a fornire informazioni. Questa classificazione è essenziale per capire quali sono i limiti e le difficoltà per possedere una creatura e per prendersene cura. Abbiamo il livello 1 classificato come noioso, livello 2 inoffensivo, può essere addomesticato, livello 3 un mago competente dovrebbe farcela, livello 4 pericoloso, richiede conoscenze specifiche, può essere gestito da un mago esperto, livello 5 noto assassino, impossibile da addestrare e addomesticare. Ma ora cominciamo dalla prateria.
All'interno della prateria, in questo momento che siamo a maggio 2021, troviamo 6 creature. Sarebbe interessante a distanza di tempo fare un piccolo aggiornamento sulle nuove creature inserite dagli sviluppatori e su quelle invece che sono riuscita ad ottenere. Fatemi sapere con un commento o con un like se vi può interessare. La primissima creatura che troviamo è un pixie. I pixie sono piccole creature blu elettrico che crescono fino a 20 cm di altezza e sono originarie della Cornovaglia, infatti vengono anche chiamate folletti della Cornovaglia. I pixie sono noti per essere molto dispettosi, tendono infatti a fare scherzi agli esseri umani, come ad esempio prendere le persone per le orecchie e metterle sopra le cose. I folletti non hanno ali, ma possono volare, questo perché possiedono una magia simile a quella dell'elfo domestico e possono rimanere infatti sospesi in aria. Si pensa e si ritiene che la loro magia le renda più forti del previsto per le loro dimensioni. Più potente o più vecchio è il folletto, più pesante è il peso che può sostenere. La seconda creatura è uno snaso. È anche la primissima creatura che sono riuscita ad ottenere. Gli snasi sono creature cacciatori di tesori provenienti dalla Gran Bretagna. Di solito sono di colore nero e hanno un muso lungo e ricordano un formichiere babbano. Cercano qualsiasi cosa luccicante come monete, chiavi e gioielli. Per questo motivo vengono considerati degli ottimi animali da compagnia, animali domestici, ma si consiglia di non tenerli mai in casa perché potrebbero combinare diversi disastri importanti. La terza creatura è uno Knarl. Tutti gli Knarl assomigliano esattamente ai ricci e non c'è modo di distinguere nessuna di queste creature esclusivamente in base al loro aspetto, ma per riuscirci possiamo guardare o al temperamento oppure offrendogli del cibo. Infatti sono animali molto scettici a differenza dei loro cugini babbani ricci e sono particolarmente ghiotti di latte. Gli aculei sono magici e sono stati utilizzati in pozioni come ad esempio la pozione della risata, che provoca ovviamente una risata selvaggia a chiunque la beva. La quarta creatura è un Porlock. Il Porlock è anche la mia terza creatura ottenuta. È un guardiano di cavalli, originario dell'Inghilterra e dell'Irlanda del Sud. E lo scopo della sua vita è semplicemente sorvegliare i cavalli, ma non si fidano molto degli uomini. Sono molto schivi e si nascondono spesso. La quinta creatura è un Dirical. Il Dirical non è altro che il dodo. È un uccello paffuto, incapace di volare, ma con la capacità di rendersi invisibile. E questo è il motivo per cui i babbani credono che si sia estinto. Le piume di Dirical sono spesso usate in penne fantasiose se il collezionista può raccogliere le piume prima che scompaiano. Ed infine la sesta ed ultima creatura della prateria, ed è la mia quarta creatura ottenuta, è un Abraxan. Gli Abraxan nello specifico sono una razza di cavalli alati, grandi come elefanti, con una criniera e coda bianche e un corpo marrone chiaro. Per chi ha visto le pellicole della saga di Harry Potter avrà sicuramente riconosciuto questa creatura. Infatti, gli Abraxan sono spesso utilizzati per trainare le carrozze, come fece l'Accademia di Magia di Beauxbaton, guidata dalla preside Madame Maxime, in occasione del viaggio verso Hogwarts per partecipare al torneo Tre Maghi. Purtroppo, all'inizio del XXI secolo, questa razza è praticamente estinta a causa del loro utilizzo nei lavori pesanti. Questa è quindi la panoramica delle 6 creature che si possono trovare all'interno della prateria e con questo sfondo meraviglioso ora le elencheremo in base alla loro classificazione per pericolosità del Ministero della Magia. Ricordo, come classe 2 inoffensivo troviamo Porlock e Dirical. Nella classe 3, un mago competente dovrebbe farcela, abbiamo il Pixie, lo Snaso, Knarl,
e l'Abraxan. In realtà i cavalli alati vengono classificati da un livello 2 a un livello 4 in base alla razza. Nello specifico dell'Abraxan non sono riuscita a trovare la sua classe, però ho messo una via di mezzo. La classificazione dipende proprio dalla razza in base al suo comportamento e a come si comporta. Il video è terminato, spero che vi sia piaciuto e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!